aspetta sprova sto ragazzone proviamo sto ragazzone vai vediamo com'è vai bello destra vai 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 oh via ti ho messo la cosa di là si guarda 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 ando su la sponda jolly via troppo è troppo friabile lì volevo usare la sponda che non c'era ma giù destra 6 a per vuoi 4 2 dry Sinistra! Perché se passavo da sinistra? Non lo so! Sinistra! Non è finito, eh! No! No! Bisogna girare a destra fra un po' Ma, vai! sinistra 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 bellino bellino spettacolo mamma mia i jolly bello grazie questa è la fine la fine di Bitrugan bello mi è piaciuto un sacco bello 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 salto bello Grazie a tutti